Comunque a Brony ha risposto buio. Ma perché risponde al tono, non ho la parola. Brony. Nooo, ho perso. Brony. E si risponde. Sto mappa con il billy. Brony, dà che cazzo? Dà che cazzo, Brony. Dà che cazzo, Brony. Dà che cazzo. Oh god. Scusate, non è uscito. Però devono fare al massimo un giorno. Ecco, quello è un po' più difficile. Che è? Si chiama Venire Fortissimo. Alperche che urla quando mi viene. Devo aspettare di scendere le scale perché sono bugate le scale. Quello si sta lasciando andare. Nooo. Sapeva che ero io. Mamma mia. Certo sono io, ma sono la compagna di Snake. Mette sempre i lacchi ai commenti. Sono io, sono io. Papo lei. Un po' incastrato. Mi preferisco torna Andre. Qui c'è un Nick Cage. Da che anche su T-Tot. Qui su T-Tot era un T-Tot. È un super passico. Uh, peccato. L'alberello era messo male. Mi prendo il secondo stage. Non so neanche dove era Cioè immaginavo fosse lì Però Don't mind if I do Perché ho la donna Ho un pelo di booby Può essere sta facendo Ma lasciala morire Ormai si Calze da Pipi calze lunghe Pipi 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 Il mio nome fa un po' ridere Ma voi ridere Per quello che varo C'è che non arriva il moncino No non ci arriva lo slug Per non rischiarmi Cazzo si sale ma qua sopra L'hanno rialzata Salve Nick Addio Nick Ma capito che cazzo vuole Quella con la sottorcina di merda Si è fatto vedere lo slug Ma che vuoi Ciao Xei Buonasera Benvenuto Xei Beh si è fatto vedere Però così Devo appendere questo Ma che si chiama Oltre Di Gnu Di Gnu Di Gnu Si amore lo so È tutto chiuso qui Porca potrella Nick Cheggio tra l'altro Si è salvato da solo Va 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 un po' così Ma va Oh Si è un po' Giga incastrato Ma un po' tanto Giga incastrato Devo aspettare di scendere Le scale Perché sono buggate Non è dead on hook Lui sfortunatamente Perché Non è andato second stage Prima di pochissimo Ma non so di cosa state dicendo Ma ti dura base poi Con il 79 finale Vita Ma dove vai Ma cosa fa Ma cosa sta facendo raga Sta trollando Soldato 74 Sto trollando palese No però non mi piace Trovecchionica Esattamente no Ha fatto un Isaac's play Onessa No è 76 Ma che mi ricordo 74 C'è qualcuno qua L'importante è che non sia 34 E' rimasto traumatizzato a vita Grazie a quella fase lì Che ha giocato basso È vero Tra l'altro Maledetto Dobbiamo andare a giocare con i robot Guarda che ti hanno detto Che fai 4 Cioè con un suo generatore Lo so Ciao Cronstar Ciao Cronstar Sapevo che ci sta la lei Però Come sai Cronstar Ha deciso che ho iniziato a lavorare Perché ho iniziato a lavorare Perché ho iniziato a lavorare E c'erano E c'erano E c'erano Tranquillo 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 Non ti preoccupare Cosa è che hai iniziato a lavorare Cosa fai adesso No è che stavo aspettando Semplicemente che gli finisse Ragazzi la L'immortalità Da Da appeso Era tutto percolato Sì esatto Sapevo anche che l'altra Stava sotto Ti hai messo a scaricare Cree? Una parola Una parola Grazie Andros Vediamo che l'hai messo A scaricare Cree Sono interessanti Quindi i tunnel Sono un po' bruttarelli Grazie Come ti sembrano I partiti dell'Oxeno Sono forti Ha già finito Allora muoviti E così ci giochiamo Attenzione Ha fatto 4 su 4 Un mandano Sì Perché ho un po' Camperato Giocato un po' Infame Col mandarino Grazie Andros Ragazzi Coricini In chat Gentilissimo Caro I'm so lucky GG Ragazzi Non ti cuore C'è Ciao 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 Ciao